Inizia da Palermo il mini tour siciliano del chitarrista americano Jean-Paul Gurelli, che in trio rende omaggio al mito, a Jimi Hendrix, scomparso nel 1970. Non una semplice riscrittura la sua, ma una reinvenzione, un traghettamento dei capolavori di Hendrix verso forme musicali contemporanee. Al Jolly di Palermo, un concerto ricco di contaminazioni. Il musicista di Chicago, di origini caraibiche, ha collaborato in passato con Miles Davis, tra gli altri, o Cassandra Wilson, e ha profonde radici nel blues e nel funky. È lo stesso trio con Kenny Martin e Darryl Taylor e l'incontro di musicisti con esperienze diverse, dal rock al soul. Con questo concerto il circuito jazzistico siciliano e le associazioni che ne fanno parte inaugurano la pratica dell'euro sospeso, l'offerta di un euro a sostegno delle attività musicali, anche in segno di protesta, si legge in una nota, verso la politica culturale e i pesanti tagli del governo regionale. Da Palermo a Caltanissetta, a Catania, a Milazzo, sedi dei prossimi concerti del trio di Gurelli, le associazioni jazzistiche chiedono una svolta.